Salve amici e ben ritrovati in questo nuovo brano che vengo a proporvi oggi, come al solito proporgo soltanto brani famosissimi, questo credo che sia il più famoso di Claudio Baglioni, parliamo di questo piccolo grande amore che st'altro anno compirà 50 anni e sarà sicuramente, è sicuramente il brano più famoso, più gettonato di tutta la carriera credo di Claudio Baglioni. Il brano è stato scritto sempre da Claudio Baglioni e Antonio Coggio, parole musica chiaramente, è un brano popolarissimo che ancora oggi sentiamo, addirittura partecipò, una volta ci fu una gara fra qual era il brano della musica italiana più bello e arrivò insieme alla Donna Cannone di De Gregori arrivarono quei due brani, la Donna Cannone è questo, non mi ricordo quale prima e quale secondo, per cui non farò torta a nessuno perché non me lo ricordo. Vi do la scena e poi come al solito da su poi vi faccio vedere, come al solito vi faccio vedere gli accordi, un tipo di accompagnamento semplice che potete fare, come al solito quindi solo l'armonia, la melodia, come al solito la cantate. Passiamo alle note. Allora ragazzi, eccoci qua, il brano è interamente nella tonalità di La bemolle maggiore, quindi useremo gli accordi che girano intorno a questa tonalità, che sono il Mi bemolle, il Re bemolle, il Fa minore, il Si bemolle minore e la tonalità rimane sempre la stessa dall'inizio alla fine del brano. Avremo qualche accordo di no, di no quarta, di no settima, ma questi sono i 4-5 accordi che ruotano, questo è il giro armonico di questo brano. L'inizio ve lo faccio e poi ve lo rispiego, già ve l'avevo accennato, adesso lo vedete dall'alto. E qui inizia il brano, vedete proprio. Allora, come lo faccio questo? La sinistra in pratica copia la destra facendo meno note e non facendo le scale che vado a fare con la destra, ovvero sia, prendo La bemolle, Fa, Fa, Mi, Re, Do, naturale, Fa, Mi, Re, Do, mentre di qua faccio La bemolle, Fa e La bemolle, Do, quindi due volte. Poi prendo quest'altri e sono Re bemolle, Si bemolle, con questa anche Re bemolle, Si, e faccio Si, La, Sol bemolle, chiaramente Si, La, Sol, Fa naturale, e qui faccio soltanto Si, Re e poi Fa, quindi Dopodiché faccio La bemolle, Mi bemolle, Mi, Re, Do, Mi, Re, Do, ok? Due volte Prima volta Ok? Poi questo piccolo arpeggio per ricominciare, per farlo la seconda volta, quindi Molto semplice La, Do, Mi, La, Do, Mi, La, Do, è un arpeggio, ok? Molto semplice La, Do, Mi, La, Do, Mi, e ripeto Due volte Stavolta, invece di fare il Do faccio Fa, Mi, Re, Ok? Quindi Mi, Re, bemolle, Mi, Re, Fa, naturale, Mi, Re, e poi prendo il Fa minore, qui prendo i due Fa e qui il Fa con La bemolle Ok? Ripeto Scusate Ok? E qui inizia la canzone dal Fa minore Quella sua Mi bemolle maglietta Re bemolle fina Sul fina ci sono due accordi Re bemolle e La bemolle Che io prendo come triadi normalissime per non complicare nulla La cosa più semplice del mondo, quindi Quella sua maglietta Qui Io arpeggio, perché sennò viene veramente troppo E non mi piace Quindi arpeggiate un pochettino Prendete l'ancordo e lo arpeggiate come volete, come vi viene, ok? Quella sua maglietta fina Poi di nuovo Mi bemolle Tanto stretta al punto che immagina i bemolle punto Poi scendo così La bemolle di Sol Fa Questo è un passaggio tipico di questo brano, eh? Non la... Li faccio risentire, eh? Dal Fa minore Quella sua maglietta fina Mi bemolle Tanto stretta al punto che immaginavo tu E ripete le stesse note E quell'aria da bambina Di nuovo Mi bemolle Che non gliel'ho detto mai Mi bemolle Ma io già andavo Ma... E chiare Sere Ok E chiare E chiare Si bemolle Sere d'estate Lo sentite? Si bemolle Io lo faccio uguale destra e sinistra Non complico nulla Ok Quindi ripartiamo da Che non gliel'ho detto Re bemolle Ma io già andavo Matto E chiare Sempre su La bemolle E chiare E chiare Si bemolle Sere d'estate Il mare I giochi Le fate La bannone Chiare Sere d'estate Il mare Sui giochi La bemolle Le fate La paura E la Re bemolle Voglia Voglia Di essere Sole Un bacio All'altra Salate Si bemolle Fuoco Quattro risate La bemolle Far l'amore Già al faro Ok Ve lo faccio Sentire Senza stare A fare Quindi riparto Dal mi bemolle Che non gliel'ho detto Mai Ma io ci andavo Matto E chiare Si bemolle Minore Sere d'estate Il mare I giochi Le fate La paura E la voglia Re bemolle Di essere Soli Un bacio All'altra Salata Si bemolle Minore Un fuoco Quattro risate Far l'amore Già al faro E qui Re bemolle Piano piano Ti amo davvero Solo re bemolle Ti amo Di qua prendo L'ottava Le fondamentali Con l'ottava Di qua prendo La triade Ti amo Ti amo davvero Ti amo Lo giuro Sempre Ti amo davvero E Lei Su lei Do quarta Ovvero sia Semplicissimo Scala di do Un due tre Ecco perché si chiama Quarta Do quarta Perché c'è La quarta Nota Della scala Quindi il fa Che ci sta Una favola Quindi E lei Lei mi guardava E qui diventa Do settima Qui io settima minore Chiaramente Do settima Quindi si bemolle Di qua Prendete il do Prendete questo Prendete comunque Sempre il do Con la sinistra Quindi E lei Lei mi guardava Con fa minore Suspettivo Poi mi sorride Ma poi mi sorride Mi bemolle Mi teneva Stretto Stretto E io di nuovo Do quarta Io non ho mai Do settima Capito Niente Fa minore Visto Che ora Vedete Se voi l'alpeggiate Sembra seguire Prendete proprio le parole Visto Che ormai Mi bemolle Non me lo levo Ad un'ottava sotto Con la voce Se non ci arrivo Levo Dalla La bemolle Mi fe E lei E i era E adesso La frase Insomma Il ritornello Va Re bemolle Piccolo Grande amore La bemolle Io lo prendo intero Anche con l'ottava Superiore Vedete Perché Per dare più forza No Quindi re bemolle Piccolo Grande Amore Solo Così Bemolle Minore Piccolo Grande Fa Minore Amore Niente Più Sol Bemolle Sol Bemolle Che io prendo in questa maniera Niente Doe Stavo Niente Più Di questo Di questo Re bemolle Niente Più E ricomincia Re bemolle Mi manca Da la bemolle Quel suon Si bemolle Minore Piccolo Grande amore Fa Minore Adesso Che Sol bemolle Saprei cosa dire Saprei cosa dire Re bemolle Quindi adesso Che Saprei cosa dire Adesso Che Sol bemolle Saprei cosa fare Adesso Che Voglio Fa Minore Piccolo Grande Amore Piccolo Grande Amore Quindi Piccolo Fa Minore Piccolo Grande Salzo Al bemolle Re bemolle Amore La bemolle Poi volendo Qui potete rifare Perché Ricomincia Praticamente Sempre Uguale Stesse note Quella Che Mi bemolle Minata Re bemolle Strana Mi bemolle Pure Mezzo A chissà Che Avrei Riconosciuto Mi dice Ho perso Le parole Mi dice Mi fa Minore Mi bemolle Sei Una Frana Mi dire Bemolle La bemolle Mi bemolle Ma io Quella Cosa Qui Mi calo Mai Creduta E Lughe E Lughe Vedete Con la bemolle Io faccio E Lughe Si Bemolle Minore Così Affannate Incontra La bemolle Stelle Cadute Mani Sempre Pi' Ansiose Di Così Bagnate Le Canzoni Stonate Urlate Al cielo Lassù Che Arriva Prima Quel Muro Re Bemolle Non sono Sicuro Se Ti Amo Davvero Non Sono Non Sono Sicuro L Di Nuovo Do Quarta Tutta Ad un Tratto Do Senti Ma Non Parlava Fa Minore Ma Le Si Leggeva Mi bemolle Chiaro In Faccia Che So Friva La Bemolle Ed Io Io Non Lo So Quant'è Che Ho Piato Uguale Solamente Adesso Me Ne Sto Rendendo Conto La Bemolle Che Lei Era Vado Sotto Di Un' Ottava Piccolone Bemolle Grande Amore La Bemolle Solo Un Piccolo Si Bemolle Minore Grande Amore Fammi No Niente Più Sol Bemolle Di Questo Niente Più E Di Nuovo Più Manca Da Morire Quel Suo Piccolo Grande Amore Adesso Che Saprei Cosa Dire Adesso Che Saprei Cosa Fare Adesso Che Voglio Un Piccolo Grande Amore Finale Ok Finisce Così Il pezzo Il brano Abbastanza Semplice Perché Le note Sono Sempre Quelle E Accompagnamento Che Ho Fatto Ovviamente Basilar Dove La Sinistra Emita La Destra Per Cui Non Ci Sono Problemi Le Di Qualcuno Magari Nell' Accompagnamento E Basta Ci Rivediamo Al prossimo Video Mi Raccomando Iscrivetevi Così Posso Fare Altri Video Ce No Migliaia Se Volete Da Poter Fare Ma Iscrivetevi Iscrivetevi Basta Basta Che Piggiate Quella Iscrivetevi Non costa Assolutamente Nulla Quando Faccio Un brano Vi Arriva È Solo Questo Qui Il Vantaggio E Per Me Conta Per Sapere Se Qualcuno È Interessato Va Bene Ok Grazie Arrivederci Al prossimo Video